5, 100, sinistra 5, corta, 5 ripeto, corta, 50, ritarda molto, destra 2 più chiude, no, 20, e tornantone sinistro, chiude, no, tornantone sinistro, ripeto, chiude, no, e subito destra 3, più, subito il 3, ripeto, più, subito sinistra 5, mossa, 150, e destra 3, gira 3, ripeto, gira, in destra 2, corta, tieni, ripeto, corta, tieni, per destra 3 più corta, 50, e sinistra 5, pela, esci, indosso, per destra 6, lunga, esci, indosso, dritto, 6, lunga, esci, indosso, dritto, per sinistra 7, sudosso, 100, e sinistra 3, più, sudosso, alto, 3, più, ripeto, sudosso, alto, 50, e sinistra 5, meno, pela, subito destra 4, più, pela, 4, più, ripeto, pela, apre, 5, meno, lunga, subito sinistra 3, più, subito il 3, più, sudosso, 3, più, ripeto, sudosso, per sinistra 2, più, no, 2, più, ripeto, no, e subito destra 5, 50, e destra 3, più, 3, ripeto, più, taglia, 8, 20, sinistra 5, per sinistra, 3 più, pela sporca, 3 più, eccola, pela sporca, 50, e destra 4 più, corta su dosso, rotaie, 50, stai a destra, stacca, chicane, stacca, ripeto, chicane, 200, e destra 2, corta, 2, ripeto, corta, 50, e sinistra 7, corta, 20, e sinistra 4 più, pela, lascia, per, stai a destra, dosso dritto, vai, per destra 5 meno, pela, subito a sinistra, 5, corta, esci, dosso, per sinistra 4 più, su dosso, in destra 5 lascia, in destra 5 più, su dosso, vai, per sinistra 7 meno, in destra 4 più, 4 più, corta, 100 destri, e dosso a sinistro, vai, subito a destra 5, pela, 50, sinistra 7, esci, dosso, 20, sinistra 4 più, su dosso, 200 destri, e dosso meno in destra 3 più dosso meno e ripeto in destra 3 più per sinistra 3 più 3 ripeto più corta per destra 7 per destra 4 più e subito sinistra 4 più no 4 più ripeto no 50 e destra 5 meno no subito sinistra 4 apre subito 4 ripeto apre per destra 3 più pela sporca 3 più ripeto pela sporca in dosso 100 e sinistra 7 su dosso, piena, 7, ripeto, su dosso, piena, per destra, 7, 50, mossi, sinistra, 6, meno, su dosso, per stacca, inversione, sinistra, esci, dosso, dritto, esci, e ripeto, dosso, dritto, subito, destra, 5, 100, e destra, 4, più, no, 4, più, ripeto, no, 20, e sinistra, 5, lunga, chiude, ed esci, dosso, meno, in sinistra, 4, 50, e sinistra, e destra, 5, meno, in, destra, 3, più, su dosso, 3, più, ripeto, su dosso, per, destra, 5, 50, e destra, 5, corta, sporchina, 50, e sinistra, 4, più, 4, ripeto, più, 50, e destra, 5, pela, 5, eccola, pela, 50, e destra, 4, più, pela, 50, e destra, 3, più, 3, eccola, più, per, sinistra, 3, più, apri, 4, per, stai a destra, dosso, dritto, subito, sinistra, 6, per, sinistra, destra, 7, in, dosso, dritto, in, sinistra, 5, meno, pela, rotaie, in, destra, 3, più, 3, più, sporchina, per, destra, 4, pela, 50, e dosso, 20, ritarda, sinistra, 3, corta, 3, ripeto, corta, per, destra, 5, pela, 5, ripeto, pela, 50, e ritarda, destra, 3, lunga, in, sinistra, 2, apri, molto, lunga, 2, ripeto, apri, molto, lunga, in, destra, 3, più, per, destra, 1, più, palla, attenzione, sporco, in esterno, 1, più, attenzione, sporco, in esterno, per, sinistra, 2, più, no, 2, più, ripeto, no, e, destra, 5, pela, per, destra, 4, in, sinistra, 4, più, 4, più, pela, per, destra, 6, mossa, 50, e, destra, 4, più, no, 4, più, ripeto, no, per, destra, 5, 5, pela, subito, ritarda, poco, sinistra, 4, più, 4, più, lunga, 50, e, destra, 5, no, per, sinistra, 4, più, 4, ripeto, più, 50, e, sinistra, 6, corta, per, sinistra, 5, più, no, 5, più, ripeto, no, 100, e, sinistra, 7, 50, meno, 2, all'intermedio, sinistra, 5, meno, subito, destra, 4, più, no, 4, più, ripeto, no, subito, sinistra, 5, subito, destra, 5, più, 100, stacca, sinistra, 4, meno, in, inversione, sinistra, pela, sporca, inversione, sinistra, ripeto, pela, sporca, 100, e, tornante, sinistro, tornante, ripeto, sinistro, in, tornante, destro, sporco, in esterno, per, sinistra, 4, più, 4, ripeto, più, subito, destra, 5, meno, per, tornante, sinistro, sporco, tornante, sinistro, ripeto, sporco, per, tornante, destro, sporchino, 100, stai a sinistra, chicane, stai a sinistra, ripeto, chicane, 20, per, 200, mossi, stacca, tornante, sinistro, sporco, stacca, ripeto, tornante, sinistro, sporco, per, tornante, destro, sporchino, tornante, destro, ripeto, sporchino, in, destra, 5, pela, 100, destra, 6, 50, destra, 2, più, no, sporca, 2, più, ripeto, no, sporca, in, tornante, sinistro, sporco, tornante, sinistro, sporco, 100, e tornantone, destro, sporco, in esterno, tornantone, destro, ripeto, sporco, in esterno, 50, e destra, 3, meno, no, 3, meno, no, e subito, tornantone, sinistro, tornantone, ripeto, sinistro, apre, 50, e sinistro, no, sinistra, 5, 50, destra, 3, sinistro, 5, 50, destra, 3, esci, tosso, meno, sporco, subito, destra, 2, subito, eh, destra, 2, più, sporca, per, sinistra, 6, subito, destra, 5, corta, in, sinistra, 7, 50, stacca, inversione, destra, stacca, ripeto, inversione, destra, Ok, 703, 5